Raga barriera, guarda la busta qua nella borsa Si si arriva Ma Maurizio riscaldati Entra tu Mari, dai entra tu Si si già entra, è già pronto, vai Mauri dai Già entrato, dai vai Concentrati Concentrati Tu non giochi nell'altra fascia Sì, ci sei? Aspetta, aspetta, c'è Maurizio adesso Quando sono da questa parte Mauri, vieni Mauri Mauri Vai Ale Mauri, Mauri, vieni Riprende lui Dai, dai, dai Lungo, lungo Prima Riparti, riparti, riparti Sì, riparti Bravo, tia Buona, buona, buona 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 Tia Buona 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 vicino agli uomini vieni Luca vieni Luca sei qua vieni Luca vieni Luca vai Luca vai va bene Matti va bene il calcio d'angolo bene il calcio d'angolo l'ho fatto bene guarda fuori guarda fuori alto stiamo lì raga stiamo lì qua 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 guarda fuori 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 guarda fu Tenila, tenila! Ivan, occhio qui è! L'abbiamo, salva! Pregoliamo! Sì, sì, si va, ma dai! Fuoco a te! Siamo off Questo Guarda lo largo Tira Venti Venti Vaci Vaci Luca Vaci Tieni là Luca Tieni là Vamo Ivan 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 Vamo Vai vai Luca Vaci Vaci Vai vai Luca Vaci Bravo Vieni così Vedi Ti arriva Vai in porta Vieni così Vieni così Grazie a tutti. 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 Bravo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Bravo. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti. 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 . . a tutti. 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 . a tutti. . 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